Le parole della musica in tedesco. Non si legge die Musik, ma die Musik. Musik. La nota, die Note, plurale die Noten. Attenzione che die Note significa anche il voto scolastico. La canzone, das Lied, plurale die Lieder. Il cantante, der Sänger, plurale die Sänger. E' infatti una di quelle parole maschili che termina con ER che al plurale non cambia, cambia solo l'articolo. La cantante, die Sängerin, plurale die Sängerinnen. Come si dice invece tormentone? Assomiglia all'inglese. Der Orwurm. Der Orwurm. Bis bald. .